Il cerchio in piazza. L'arte come linguaggio di cittadinanza è il titolo del manifesto con il quale l'Associazione per Venezia Consapevole annuncia il progetto Arte Città. Vi si legge: l'arte nasce dal sentimento del mondo. L'energia vitale originaria che essa esprime aiuta a liberare la creatività, a pensare l'impensato, a vedere l'invisibile. Rischiara e vivifica lo spazio sociale, fa da sfondo alle relazioni e al dialogo, stimola il proliferare dei discorsi. La mia ricerca si è focalizzata sulla stagione dei movimenti degli anni '70 che sperimentarono la città vissuta come spazio di relazioni, la città teatro, dove agire un'azione collettiva trasformativa. Anni di rame, ha definito i '70 Henry De Luca, metallo che permette la conduzione, la connessione e dunque la possibilità dello scambio, della comunicazione e della parola. Non si trattava solo di rivolta sociale, ma anche culturale, ricerca di pratiche e linguaggi alternativi al sistema che esprimessero la critica radicale al presente e prefigurassero il cambiamento. Coinvolse le arti figurative e performative ed in particolare il teatro, che divenne nuovo, sperimentale e anche povero, popolare, partecipato, politico, attraverso il linguaggio dei corpi, il rovesciamento, lo sberleffo. Attori e attrici scesero nelle piazze, entrarono in centri sociali, fabbriche e università occupate, trasformarono ex capannoni e cantine in laboratori di produzione artistica e teatrale collettiva, come il laboratorio di grafica in Campo San Polo a Venezia e il Tag Teatro in via Giustizia a Mestre. L'intera città divenne un laboratorio artistico teatrale diffuso. Le video interviste che seguono raccontano quell'avventurosa e intensa esperienza attraverso le voci di alcuni protagonisti. Il diploma nel 68. Fino ad allora ho fatto il chierichetto, ho fatto cose del genere, quindi questa è la mia origine. Nel 69 però parto militare e incrocio in quell'occasione i proletari in divisa. Quindi comincio a sentire alcuni discorsi che non avevano niente a che fare con quelli di prima e torno a casa nel 71 da Verona e frequento una taboga. Frequentare una taboga voleva dire per forza andare su un giro che si chiamava un gruppuscolo estremista di sinistra e là cominciamo. Io lavoro in fabbrica, lei lavora alle Generali. Marilena, stiamo bene e cominciamo a frequentare Lotta Continua. Passa un anno in cui cominciamo a entrare in alcuni discorsi, ma incrociamo delle persone. Sergio Martin è la persona, credo che a Mestre rappresentava, assieme a Pier Ippolito, se non ricordo male, il Circolo La Comune, che però si sta connotando sempre più come un organo vicino ad altri gruppi politici. L'Avanguardia Operaia. L'Avanguardia Operaia, brava. Per cui Sergio Martin decide, con l'appoggio di Sofri, di aprire i Circoli Ottobre. A Mestre i Circoli Ottobre sono Sergio Martin, sono Ettore Camuffo, e noi sull'onda di questi cominciamo a mettere in piedi questa cosa. Che cosa fa? Fondamentalmente cerca di attirare persone, quindi noi ci proponiamo come quelli che fanno organizzazione di eventi che possono essere spettacoli musicali, spettacoli teatrali, raramente dibattiti, però anche quelli, mostre fotografiche, quindi diamo il nostro supporto su alcuni argomenti caldi della città. Sergio poi se ne va a Roma, quindi fa altre cose e noi restiamo qua e cominciamo a occuparci di campagne. Credo che la prima campagna grossa fatta, 73, il Cile. E quindi sull'onda del Cile cominciamo a portare qua alcuni artisti, fare delle serate, si chiamava
Armi Mir, se non ricordo male, e noi cerchiamo quindi di portare avanti questo messaggio. Conosciamo un sacco di bella gente, devo dire, cioè tanti artisti che venivano qua, su cui si entrava subito in sintonia. Potrei dire Battiato piuttosto che la Nannini, potrei dire Napoli Centrale piuttosto che Iare, potrei dire Edoardo Bennato, Finardi ovviamente, cioè quelli che facevano parte di questo giro. E quindi cominciamo con organizzare spettacoli, che il 73 credo, parte finale, è spettacoli per il Cile, spettacoli ed eventi. Dario Fo, Guerra dei Popoli in Cile, cioè queste cose qua che arrivano, quindi Dario Fo ovviamente tra quelli che si barcamenavano tra Comune e Circolo di Ottobre. Questo è il 73. 74 credo campagna per il divorzio, se non ricordo male. Sì. E anche là referendum, e anche là grandi impegno, grandi mostre fotografiche, qualche pubblicazione. Vabbè, facciamo discutere, cioè diamo una mano alla discussione che si svolge su questo argomento. 75, altra grande speranza, Portogallo, nel senso che la rivoluzione dei Garofani, dal Cile al Portogallo, fino al 76, dove c'è un po' di crisi, ovviamente, ne risente anche il Circolo Ottobre, resta vivo il canzoniere, che quindi assume una forma autonoma, porta in giro i suoi spettacoli, mentre il Circolo Ottobre si chiude sempre più perché salta l'organizzazione politica di riferimento e quindi c'è lotta continua. E quindi questo un po' sono i 3 anni che abbiamo vissuto, in cui abbiamo conosciuto tanta gente, fatto molti chilometri, fatto molta strada. Perché andavate anche in giro per l'Italia? Andavamo in giro per l'Italia. Allora, prima si partecipava ad eventi, da Licola piuttosto che, insomma, quindi eventi in giro per l'Italia, si seguiva il canzoniere che mi pare Mantova, Firenze, chissà quante altre piazze, insomma, quindi. E alla fine questa è stata un'esperienza, insomma, che ci ha un po' plasmato. Ecco. Il tentativo è stato quello di radicarsi nel territorio, quindi le piazze privilegiate erano Caemiliani, Marghera e il villaggio San Marco. Erano i 2 luoghi di riferimento, Gazzera molto meno. E non mettevamo piedi, se non durante la campagna referendaria del 74, in piazza Ferretto, ecco, tanto per dirci, no? Si cercava di stare intorno. Si facevano eventi che cercavano di essere più aperti possibile, quindi fuori dai teatri e anche in mezzo alle strade. Nei teatri ovviamente i grandi eventi, quelli con i numeri, quelli che servivano al finanziamento, perché portare qua gli aree piuttosto che Battiato, che la Nannini, voleva dire raccogliere un po' di fondi per quelle campagne che avevamo in mente di fare. Quindi teatro, noi credo che il corso per alcune cose, ma soprattutto il cinema di Viale San Marco, fosse uno dei posti nostri di riferimento, insomma. Dario Fo era sempre al cinema San Marco, insomma, quindi. E veniva tanta gente? Era pieno, siamo sopra 1000 persone. Era un movimento che quindi usciva dai confini propri di lotta continua, certo, e andava a interessare quelli che allora si chiamavano forse gli studenti medi o altre realtà del genere, quindi si cercava di allargare. Ecco, su questa cosa quindi il Circolo Ottobre serviva per aggregare persone anche con idee non propriamente commercianti tra di loro. Quindi questa cosa consentiva di sviluppare un dibattito e poi, insomma, fondamentalmente al Mestre, sì, qualcosa a Venezia, ma credo pochissimo architettura, forse Venezia usavamo come base. Un po' l'università? Sì, architettura. Ora, alcuni di noi erano militanti di lotta continua, quindi si alternava al volantinaggio, alla stampa di manifesti, all'effissimo di manifesti, all'organizzare eventi. Sicuramente il Circolo Ottobre nasce come organizzazione parallela alla lotta continua, anche se poi cerca di staccarsi un po' dalla lotta continua per andare a fare un discorso che era più di movimento, insomma, ecco, soprattutto nell'espressione teatrale e canora. Citavo prima Ettore Camuffo. Ettore Camuffo è stato uno di quelli che ci ha insegnato a trattare l'immagine per poi renderla spesso un'immagine serigrafica. E quindi io mi ricordo di aver imparato l'uso di retini o cose del genere da Ettore, proprio per arrivare a questa. Dopodiché alcune persone, fotografi, avevamo un piccolo laboratorio fotografico, quindi venivano là e si esibivano in questa loro arte. Si faceva tutto da sé. Facevamo tutto in casa. Serigrafia, laboratorio all'inizio di fotografia. Anche lo stile serigrafia, e poi a Venezia, mi pare vicino a Piazzale Roma, la sede
dove si andava a tirare la serigrafia. Quindi questo era quanto si faceva prevalentemente a Mestre. Ecco, diciamo che noi avevamo il Circolo Ottobre aveva una sede ai Quattro Cantoni a Mestre, quindi staccato dall'Otto Contino, insomma, autonomo, che è durata fino al 76. Poi dopo siamo diventati tutti indiani metropolitani. 87. 77 e poi... Ancora più creativi in realtà. Sì, per certi versi sì, però diciamo che noi eravamo già un po' vecchi forse per fare gli indiani, Sì. perché sono stati gli studenti che sono venuti avanti, noi eravamo quelli che lavoravano, quelli che avevano una posizione ormai tranquilla, per cui insomma c'è stato un certo distacco. Dopodiché per noi, per me, per Marilena, la cosa ha voluto dire cominciare i viaggi e quindi scegliere altre priorità. Io mi ricordo che mi sono appassionata alla fotografia, ma soprattutto alle riprese, e quindi seguivo le manifestazioni facendo foto, ma soprattutto riprendendo. Questa cosa del filmare era una cosa che mi appassionava, fissare delle immagini e delle emozioni, e quindi ero sempre a lato poi delle manifestazioni, che partecipavo, ma in questo modo qua. Lo documentavo, sì. Quello che noi invece proponevamo come Circolo di Ottobre era questo laboratorio fotografico del fai da te, dove avevamo proprio l'attrezzatura per poter stampare e fotografare e stampare. Poi con questo materiale organizzavamo delle mostre fotografiche su argomenti diversi, dallo sfruttamento piuttosto che la violenza, piuttosto che l'antifascismo, e quindi questa era una delle cose che mi appassionava di più. Tra l'altro io lavoravo a tempo pieno e quindi dovevo dividermi, e finivo il lavoro alle 7 di sera, dividermi tra la militanza e il lavoro pratico. Quello che mi ha appassionato moltissimo, più che la frequentazione di lotta continua, è stata la proposta che ci ha fatto Sergio Martin quando da Roma è venuto su e ci ha chiesto se volevamo rappresentare il Circolo di Ottobre a Mestre. E la cosa mi ha incuriosito moltissimo, nel senso che l'aspetto culturale mi piaceva molto di più che la parte politico-militante. Facevo anche quello, però questo mi appassionava di più. Una delle prime proposte che ci sono state fatte è stata quella di ospitare a Venezia la Comuna Baires. Erano dei rifugiati politici torturati dal regime argentino, e che con le famiglie sono venuti in Italia, e il Martin gli stava organizzando un tour in tutta Italia, e quindi dice: guarda che dove li ospitate a Mestre e organizzate ad Architettura la prima volta questo spettacolo della Comuna Baires. E benissimo, loro arrivano e dice: chi è che li può ospitare? Dico: noi abbiamo una casa grande, possiamo ospitarli, poi siamo via tutto il giorno, per cui perfetto. E dice: bene. E la mattina presto arriva un pullman piccolo, pieno di persone, pieno di cose sopra, che arriva sotto il nostro poggiolo, e praticamente questi erano la Comuna Baires, che ci passavano dal poggiolo i bambini che erano nel pullman con i 35 condomini che vivevano dove vivevo io, affacciati, esterrefatti alle finestre. Hanno soggiornato a casa nostra stati una quarantina di persone, proprio tanti. Nel frattempo abbiamo organizzato lo spettacolo, che era tutto strutturato con tubi innocenti, quindi un'attrezzatura molto scarna, molto semplice, dentro architettura, e per la prima volta ho visto uno spettacolo che metteva in carne viva sia lo spettatore che chi lo stava facendo. Questi recitavano nudi, cosa che per noi in Italia era una cosa nuovissima, ma soprattutto parlavano pochissimo, usavano i suoni, l'interpretazione della tortura e di quello che loro avevano subito attraverso i suoni era una cosa incredibile. Dopo loro hanno continuato a girare per l'Italia, ci sono poi stabiliti a Milano, ne abbiamo organizzato un altro di spettacolo, ma erano già più sereni, più tranquilli e più ospitati, devo dire, no? In questo paese abbiamo ospitato una compagnia che si chiamava Rei Momo, nel senso che abbiamo ospitati anche a casa, ed erano dei brasiliani, stessa storia, regime militare, anche qua torture,
delle persone squisite, questi erano pochi, però erano 5-6 persone, quindi un gruppetto piuttosto ristretto. E l'attività dei circoli ottobre poi è continuata con le cose che diceva Silvano prima, con i concerti, con il gruppo che si è ingrandito e ha cominciato a girare, cominciavano a diventare famosi. Noi qua continuavamo a ospitare, fare un lavoro di tipo culturale ospitando spesso Dario Fo. Dario Fo l'abbiamo ospitato come Commissario Buffo, ma Dario Fo l'abbiamo anche ospitato, e qui il genio secondo me emerge, perché c'era un processo in cui erano coinvolti mia sorella, mio cognato, tante persone, ed era un processo gravissimo per blocchi stradali, insomma le imputazioni erano pesanti. E anni 70, e ho visto lì il genio, perché con l'uomo il pomeriggio si è preparato quello che era lo spettacolo che avrebbe dovuto fare la sera. E il contenuto erano gli interrogatori e gli atti del processo, e su quello lui in pochissimo tempo, in poche ore, ha imbastito uno spettacolo che è stato di una forza, tra l'altro come raccolta fondi per pagare gli avvocati, perché gli avvocati era un collegio di avvocati enorme, e lo spettacolo era proprio per finanziare questo, sostenere e supportare questo processo, tra l'altro poi tutti assolti, per cui è andata benissimo. Sì, grande la partecipazione della popolazione, grandissima, nel senso che Viale San Marco rispondeva molto, la popolazione di Viale rispondeva molto a queste iniziative, era come se fossimo sintonizzati, era molto interessante. Abbiamo fatto anche altri spettacoli a Treviso, ma l'aria che tirava era completamente diversa. Questa era l'aria di Mestre, però devo dire, allora. La Nannini arrivava col kilt scozzese, maglioncino, capello lungo, sembrava una persona molto tranquilla a vedersi, suonava il pianoforte all'epoca, non la chitarra, e negli anni è stato veramente sorprendente il cambiamento, no? Questa cosa che aveva dentro. No, ho avuto una serata, una discussione con un Edoardo Bennato fuori, secondo me, molto originale, cioè parlava del nulla, riusciva a parlare del nulla, a farti parlare del nulla. Personaggio molto particolare. No, e poi mi ricordo che abbiamo ospitato le mogli dei musicisti di Napoli Centrale. Mentre loro li avevamo mandati in un alberghetto, qui in via Dante, loro con i bambini li abbiamo ospitate noi. No, sono episodi umani. Noi avevamo una casa grande, ma non avevamo 20 letti, per cui le persone si adattavano a dormire per terra, sui materassi. L'alimentazione, vieni a casa mia che ti offro una pasta e una frittata, era il massimo, insomma. Non c'erano i gourmet o gli chef. Girava tutto attorno al rapporto umano, al rapporto tra le persone, e alle cose che avevamo da dire e che avevamo di ascoltare anche. Quindi De Gregori, mi ricordo, perché ognuno di noi poi io curavo la parte organizzativa, curavo la raccolta dei soldi, quella era altrettanto importante, altri facevano altro, per cui con questi artisti. Ma chi prendeva i contatti? Come Martin. Era tramite Martin li aveva a Roma, perché aveva un teatro dove lui faceva un piccolo teatro sperimentale, dove questi nuovi talenti, lui aveva questa cosa del capire quando uno aveva qualcosa da dire, un talento da tirar fuori, li proponeva, e poi li proponeva a noi se volevamo farli a livello locale, sul territorio, e quindi funzionava sta cosa. Senti, mi parlavi della Lida Ravera e Marco Lombardo Radice. Io ho conosciuto la Ravera poi col movimento femminista, la vedevo alle riunioni a Roma, mentre Marco Lombardo Radice l'avevo conosciuto a casa di Martin a Roma. Lui era un medico, tra l'altro, che era prestato alla cultura, ma di suo faceva lo psichiatra, e quindi sì, l'ho conosciuto così. Quindi il tuo, diciamo, avvicinamento al femminismo, a fare qualcosa anche di separato nei gruppi di donne, nasce con questo gruppo di autocoscienza, questo gruppo di self-help? No, nasce con lo smarcamento dalla linea dei maschi durante le riunioni di lotta continua, in cui le donne cominciano proprio a smarcarsi dalla linea politica
e analisi iniziali delle formazioni, dei fuoriusciti dai gruppi che cominciavano a formare le Brigate Rosse, e da lì le donne secondo me si fermano e cominciano a riflettere su questa nuova realtà e su questa piega che sta prendendo. Però questo avviene un po' dopo, cioè nel 75, 76, 76, 77. Tu cominci forse un po' prima. Ma Il io 74 il referendum sul divorzio. sul divorzio, no? sì, è stato quello, sul divorzio, sul fatto che si cominciava a parlare di aborto, Sì. e questi sono state i primi sentori. Avevo delle amiche che come me erano appassionate a questo sentire la salute, piuttosto che soprattutto la salute dal punto di vista gestione, la salute dal punto di vista sessuale, quindi anticoncezionali, esce il libro Noi il nostro corpo, e da lì secondo me veramente mettere nero su bianco in quel modo e divulgarlo in quel modo è stato dirompente. E da lì nascono, alcuni di noi si incuriosiscono. Per me è stato anche l'incontro con un maestro di shiatsu casualissimamente a Venezia. Assisto a questi 2 giorni, questo seminario di 2 giorni sulla salute e sullo shiatsu, che non sapevo cosa fosse, in realtà era una cosa che appariva in quel momento, e da lì mi incuriosisco e comincio ad interessarmi in medicina cinese, così mi si aprono un po' ed entro in contatto per esempio con Vittorio Tommasi a Venezia, con una realtà che già c'è, era strutturata sullo studio della medicina cinese, e da lì si apre un mondo sul Giappone, sulla Cina, sulla salute, sulle donne, Medicina alternativa. e poi tutto si collega, mai niente a caso. Certo. E quindi comincio questo lavoro con le donne studiando il testo del nostro corpo, e nasce in quel periodo anche il lavoro dell'AIED sul territorio, Sì. e quindi questo consultorio voluto dalle donne per le donne. È già partito tutto il discorso sui consultori familiari, e quindi era una realtà che si stava muovendo in modo molto concreto. La tua partecipazione al movimento femminista, al di là di questi piccoli gruppi, eccetera, cioè anche lì hai un ruolo di quella che documenta, un ruolo creativo. Allora, io avevo una sorella importante, che è la mia sorella maggiore, Beatrice, che già da un bel po' faceva lavoro politico, cioè era una tosta, per cui era praticamente impossibile restare lontani da questi argomenti e da queste tematiche. C'è da dire che noi vivevamo qua da sole, per cui eravamo orfane di genitori praticamente che vivevano in un'altra città, ed eravamo assolutamente libere nella gestione del tempo e dei rapporti, per cui casa nostra era una casa sempre aperta dove chiunque poteva venire, cioè non avevamo limitazioni genitoriali, e quindi vivevamo in una condizione di grande libertà e di grande potere di gestione del tempo libero a qualsiasi ora del giorno e della notte, e non è da poco. A partire è stata mia sorella che ha cominciata per prima, e poi questo mio ruolo di fissare con le immagini, fotografare, filmare, eccetera, mi ha praticamente proiettato da lotta contro il Circolo di Ottobre al femminismo. Quindi io alle manifestazioni filmavo, documentavo, partecipavo ovviamente. Villa Franchin, lì c'è stata un'occupazione che è durata tanto, che ha creato un bel movimento in 77, città, è stata proprio dirompente, e ha fatto conoscere il movimento cittadino in modo più ampio di quanto già. È stata un'esperienza pazzesca che è durata un bel po' di giorni, e quindi era la prima occupazione delle donne per le donne, quindi una cosa importante per noi e importante per la città. E poi da lì il discorso sulla salute è diventato un po' automatico, insomma. Le manifestazioni del movimento erano molto creative, c'erano azioni teatrali in piazza. Ti ricordi, tu non partecipavi a questo? No, io le manifestazioni filmavo sull'aborto, eccetera. Filmavo, documentavo. È proprio un occhio esterno, Sì. no? Che se sei dentro una manifestazione sei coinvolto emotivamente, cioè è proprio diverso. Chi fa questo lavoro
ha un po' l'occhio sulla tecnica da dover tenere, no? L'immagine piuttosto che il campo lungo e il campo corto, però comunque sei un po' fuori, sei un po' fuori. Il mio coinvolgimento era totale quando andavo alle riunioni, allora lì andavo su un ruolo di questo tipo e potevo partecipare alla discussione esattamente come le altre. E si girava molto perché le riunioni erano a Roma, Milano, qualche riunione a Firenze, però Roma e Milano fondamentalmente. E lì è nato un movimento che ha cominciato a teorizzare tutta una serie di cose, al di là degli slogan si è cominciato a mettere nero su bianco, a fare grandi riflessioni a partire dalle donne americane, dalle donne tedesche che erano un po' più avanti di noi, dalle donne canadesi un po' più avanti di noi su queste tematiche. Con il canzoniere io ho incominciato addirittura, mi sembra, nel 67, se non sbaglio. Perché nel 68 è nata mia figlia, quindi per un po' di tempo non ho frequentato. Però avevo partecipato prima e in quel periodo, tra l'altro, mi sembra che Gualtiero fosse andato a militare, quindi veniva a casa ogni tanto. Nel 68 è a militare Gualtiero. Veniva a casa ogni tanto e facevamo qualcosa. Quindi io ho lavorato abbastanza con la Luisa e con Alberto D'Amico, oppure con Renzo Bonometto. E questo è il canzoniere popolare veneto? Veneto, sì, sì. Dopo di un po' di questo, io, siccome avevo avuto esperienze di teatro veneto, veneziano con la Rai, facevo una trasmissione radiofonica. Davvero, come si chiamava? Ellie Stone. Ed era trasmessa la domenica pomeriggio e noi provavamo durante tutto un sabato, si provava, si mettevano insieme i testi. C'è delle scenette come? Erano delle scenette sulle attualità, su quello che accadeva. Ma in veneziano? In veneziano, in italiano. Ma tu e chi eravate? Io, Sergio Cesca, Mario Grandese, Lino Toffolo, la Colonnello, Mirta Simeonato, insomma era un bel gruppo. E Giuseppe Maffioli, che dopo era anche regista Maffioli e cuoco, che ha scritto dei libri di cucina importanti. Con tutta questa gente si faceva questa trasmissione, a volte anche dal vivo, presentata da Corrado, e si andava in giro a volte a farla da qualche parte, soprattutto alla Fiera di Padova. Comunque io avevo ereditato questo brio, questo modo di presentare le cose ironicamente, combattute così, e mi piaceva, mi sentivo bene su questa cosa. Ma dove avevi imparato a recitare, diciamo? Ascoltando la radio, ma non c'erano in quel periodo corsi, ossia c'erano ma io non li avevo fatti, andavo a scuola e un professore di scuola che faceva il pianista lì in questa trasmissione mi ha chiesto perché non vieni a cantare, mi aveva sentito col complesso della scuola perché si faceva i complessi. Allora sono andata a cantare e quindi piano piano vedevo e sentivo come cantavano e recitavano gli altri e imparavo, insomma, era divertentissimo. Dopo mi facevano entrare in qualche commedia veneziana e io ho fatto delle cose al Goldoni, al Ridotto e anche lì, di qua e di là. Poi nell'80 siamo arrivati, ho fatto le Baruffe Chiozzotte con questo Maffioli, cioè a me piaceva provare un po' di tutto. Tant'è che a un certo momento, nata mia figlia, col Circolo Ottobre mi ero un po' stancata di questo clima un po' pesante, perché tutte le proposte del canzoniere, erano gli scioperi, erano queste cose qui. E quindi io ho voluto staccarmi e scrivere delle canzoni mie. E quindi io con le mie canzoni, Gaber, Iannacci, così, facevo le serate. Facevo le serate, le facevo a Mestre intorno, dove piano piano cominciavano a conoscermi e mi chiamavano. Le tue canzoni su cosa, le prime? Per esempio, adesso non mi ricordo, una era sui giochi veneziani, su quello che sperimenta la tecnologia per prendere il vaporetto, e le prime macchinette erano un po' complicate e invece di prendere il vaporetto lo perde, quindi c'era tutta una cosa ironica su Venezia che era un po' indietro.
canzoni che erano più che altro delle scenette, era teatro canzone un po', no? Così, che quindi un po' recitavo e un po' cantavo. Dopodiché, essendomi sposata e avendo dei cognati importanti come i fratelli Boato, ho cominciato a sentir parlare di rivendicazioni, di diritti, Di politica, dei lavoratori, così, e piano piano sono entrata in questo clima. Al che, non mi ricordo come, qualcuno ha chiesto perché non facevo parte di questo canzoniere che stava nascendo, canzoniere del Circolo Ottobre. Io avevo visto Dario Fo, ecco, facevo anche cose di Dario Fo, facevo le sue, le sceneggiate che lui faceva, Le commedie di sue. Mistero Buffo, no, da Mistero Buffo prendevo delle cose e facevo anche quello. Quindi così col teatro, diciamo, ero abbastanza in confidenza. E quindi si è cominciato in quell'anno era appena successo il golpe in Cile e abbiamo cominciato a preparare questo copione con canzoni anche in cileno, proprio canzoni della cultura loro. C'era qualcuno che aiutava a trovare le cose su cui fare quel testo e quindi venivano fatte delle letture, leggevamo e cantavamo. Dopo, mano a mano che accadevano le cose, noi adattavamo il nostro stile, sempre di canzoni e di letture, ai problemi che succedevano. Ricordo una cosa interessante, il periodo dell'autoriduzione della bolletta della luce. Lì ho scritto uno sketch che era bellissimo, perché accadeva che l'Enel, non so se era Enel o Sava ancora o Sardi, non mi ricordo bene cos'era, comunque insomma ci siamo capiti. Ecco, mandava in giro a chiedere i soldi di quelli che avevano fatto l'autoriduzione. C'era un comitato che decideva qual era la cifra da togliere, ognuno andava e si erano organizzati questi vari comitati in vari posti e in questi posti andavamo a cantare le canzoni sull'autoriduzione, sui diritti, sul caro vita, sulle crisi, sul padroni, insomma c'era tutta una serie di canzoni su queste cose. E appunto ho fatto questa scenetta dove l'esattore andava nelle case e in una di queste case va, ma un attimo prima la moglie dice al marito: guarda che deve venire mio padre, sai, trattalo bene perché lui ci aiuta, se no non arriviamo alla fine del mese. Arriva questo esattore e il marito crede che sia il padre, quindi lì c'è tutta una bella storia di malintesi, per cui alla fine si scopre e quindi nasce il patatrac. Ma poi scrivevo anche delle canzoni, mi ricordo una anche proprio a proposito dei proletari in divisa. E siamo andati avanti. Nel contempo io sono andata ad abitare a Mogliano e lì lo stesso cominciavano a nascere gruppi di Fronte Unito, Avanguardia Proletaria, ci si incontrava un po' tutti, ma mano a mano che si andava avanti nasceva il movimento femminista e allora anche lì abbiamo detto agli uomini che non volevamo più incontrarci con loro, che avevamo bisogno di trovarci tra noi e anche lì abbiamo fondato un gruppo di donne, autocoscienza, riunioni sugli anticoncezionali, veniva una ginecologa, andavamo nei quartieri a fare conoscenza degli anticoncezionali. E poi mi è capitato anche di aiutare un medico che faceva aborti clandestini e quindi ho fatto anche l'infermiera, insomma, così io ed altre compagne, sempre del movimento, aiutavamo e cercavamo di informare le donne come comportarsi, insomma, con i contraccettivi. Rispetto al Circolo Ottobre abbiamo fatto diversi spettacoli, perché poi un po' li adattavamo a seconda di dove andavamo, di che cosa succedeva. Piano piano questo Circolo Ottobre ha avuto sempre meno presenza e allora abbiamo cambiato il nome del canzoniere, da canzoniere del Circolo Ottobre a canzoniere di Mestre. Facevamo ancora le stesse cose, però andavamo anche in realtà diverse che non fossero quelle politicamente più all'avanguardia. Il canzoniere femminista, del quale io non ho fatto parte proprio del canzoniere femminista, ma col gruppo di donne di Mogliano io ho fondato
una compagnia che era fra il teatrale e lo stesso, con lo stesso stile, letture, poesie, lettere, ospiti, così, canzoni soprattutto mie, canzoni popolari, che io avevo tutta la cultura del canzoniere popolare, di come fare a cercarle, di quali tirare fuori. Insomma, abbiamo fatto questa cosa e abbiamo creato questo che a Tasa, che a Piazza, che a Stare in Casa. Eravamo 20-25 donne, e alcune appunto danzavano, altre recitavano, altre cantavano, insomma facevamo questa cosa. Mi ricordo che intanto andavamo via con un furgone e con tante macchine, e io con le altre caricavamo questo furgone dell'impianto voci, della chitarra, della scenografia, perché avevamo tavolini, sedie, e quindi era una faticaccia da morire, e a volte venivano anche i miei figli, quindi i miei figli dopo si addormentavano dietro il palcoscenico, e quindi c'era tutto un connubio tra amicizie che tenevano i bambini. Una volta siamo andati in un posto che non ricordo, e abbiamo detto abbiamo da andare alla tal ora nel tal posto. Sì, ma dove di preciso? Nessuno sapeva. E mentre io guidavo ci fermiamo a un semaforo e giro la testa e vedo il manifesto, dico guardate lì dobbiamo andare, perché andavamo alla Garibaldina e molto spesso incominciavamo lo spettacolo, non si attaccava l'amplificatore, non avevamo la tripla, e allora la gente in sala andava a casa a prendere la tripla, il cavo che mancava, e comunque la gente partecipava, siccome erano poi tutti gratuiti questi spettacoli, quindi nessuno aveva il coraggio di protestare, di tasca nostra, praticamente di tasca nostra. Cioè, era volontariato? Era insomma. volontariato, Era sì. politica? Sì, noi tutte volevamo trasportare le altre donne sui nostri contenuti, quindi facevamo giornalini, una trasmissione radiofonica, queste conferenze con le donne, e poi le lotte per i servizi, per avere le scuole materne. Abbiamo fatto una lotta a Mogliano, dove abbiamo coinvolto tutte le mamme lasciate fuori, le abbiamo convocate al centro sociale, è venuto anche il sindaco, ma si è trovato uno stuolo di donne arrabbiatissime che dopo 3 giorni ha dovuto aprire una scuola che era in disuso, ma l'ha riaperta per far andare i figli di queste donne che se no andavano in comune a farsi sentire. Quindi c'erano tutta una serie di lotte proprio sui diritti delle donne. E poi io partecipavo con la chitarra, andavo a cantare nelle occupazioni di scuole o di fabbriche, per esempio, mi chiamavano, perché dopo restavamo sempre meno. Io ero con altre 2 o 3, poi eravamo rimaste in 2 finché sono rimasta da sola, e gli spettacoli li facevo da sola, avendo anche un po' di esperienza di canto popolare e di queste recitazioni, diciamo, questi recitativi. E quindi mi chiamavano e facevo delle serate, dei cabaret, come dire, no? Così.